Sperare di andare in paradiso e credere in una vita dopo la morte sono elementi fondamentali del cristianesimo. Lo diciamo ogni volta che recitiamo il credo, aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Però a volte crederci è difficile nel contesto materialista che ci circonda, in cui tutto ciò che non dipende dall'esperienza sensibile o dall'esame scientifico è tacciato di illusione. È difficile anche perché l'amore si è intiepidito. Come è possibile che qualcuno che ami veramente il Signore con tutto il cuore e tutta l'anima non sia abitato dal desiderio che questo amore non si esaurisca mai? Come è possibile che non abbia il sentimento che sia veramente così? Il nostro Dio è il Dio di Abramo, di Isacco, di Giacobbe, non è il Dio dei morti ma dei vivi. Tutti i suoi amici vivono attraverso di lui per sempre. È successo anche che i cristiani siano stati accusati di rifugiarsi in un mondo immaginario per non assumere completamente le responsabilità della vita presente. In realtà è tutto il contrario. Proprio perché crediamo alla vita eterna, ogni momento della vita presente diventa più prezioso, vissuto con maggiore intensità e responsabilità, perché assume un senso di eternità. È necessario ritrovare fede in questa vita dopo la morte, nella quale finalmente avremo tutto ciò che abbiamo sperato e saremo per sempre con il Signore. Condivideremo così la sua felicità e la sua gloria con tutti coloro ai quali abbiamo voluto bene sulla terra e con i santi che ci hanno preceduto. Pensare che la vita umana sia ridotta solo a pochi anni che passiamo sulla terra sarebbe veramente triste. In effetti sarebbe in contrasto con le aspirazioni più profonde del cuore umano, quelle ad esempio il desiderio di eternità, la sete di assoluto, il bisogno che l'amore non sia solo una realtà passeggera e fugace, ma che possa durare per sempre. La nostra sete di verità e di giustizia sarebbe anche contraddetta. Di fronte al male, alla sofferenza, all'ingiustizia, come sarebbe possibile adattarsi a queste realtà negative? Come sarebbe possibile non aspirare a un mondo dove regnino la pace e la giustizia, dove i poveri non siano più umiliati e disprezzati, dove ogni sofferenza trovi la consolazione di cui ha bisogno? E questo potrà succedere solo nel regno di Dio, quando Dio avrà fatto nuove tutte le cose. Il rapporto tra la vita presente e la vita eterna non è un rapporto tra un presente attuale e un futuro che non esiste ancora. Grazie a Cristo e alla sua vittoria sulla morte, la vita eterna è già iniziata. L'eternità è entrata nel tempo. Grazie alla fede, in modo invisibile ma reale, oggi noi possiamo essere già nell'eternità. Grazie al nostro amore per Cristo, grazie alla nostra preghiera, grazie all'Eucaristia, siamo in contatto reale con il cielo, che viene già ad irrigare, ad illuminare, a trasfigurare la vita presente. La morte non è davanti a noi, è dietro di noi. Siamo già passati dalla morte alla vita. Certo, da un punto di vista umano, la morte rimane una realtà dolorosa, ma è solo un passaggio. Teresa Gesù Bambino diceva: non muoio, entro nella vita. Ogni volta che preghiamo l'Ave Maria, chiediamo alla Vergine che sia presente all'ora della nostra morte. Non dubitiamo che sarà così e che la sua tenerezza materna ci aiuterà a vivere questo passaggio nella fiducia e nell'abbandono. La fede nella vita eterna, che non è una speranza vaga ma una certezza, ci dà la possibilità di avere sulla terra un vero legame con il cielo. Vedrete il cielo aperto, dice Gesù a Natanaele. Senza aver bisogno di estasi o di visioni, la fede realizza questa promessa. Questa fede ci dà una grande forza per affrontare ogni combattimento della vita presente. Se abbiamo nel cuore la certezza che non c'è paragone tra le sofferenze del tempo presente e la gloria che Dio ha preparato per coloro che Egli ama,
come dice Paolo, questo ci aiuterà a relativizzare molte cose. Perché scoraggiarsi per un combattimento spirituale, per una delusione, per una sofferenza passeggera, se sappiamo che ci aspetta una gioia senza fine? Perché affliggersi così tanto per la perdita di un proprio caro, sapendo che lo si ritroverà nella gloria eterna? Senza allontanarci dalla realtà e senza impedirci di affrontarla, la speranza nella vita eterna ci dà coraggio, forza e senso di responsabilità, tali da permetterci di impegnarci con tutta la generosità possibile nella vita presente, attraverso l'annuncio del regno di Dio, attraverso l'esercizio della carità e così via. Sappiamo che non abbiamo niente da perdere, che tutto ci è già stato tenuto per noi, che nessun male ci potrà mai distruggere, ma si trasformerà in un bene eterno. Questo ci dà grande coraggio e grande libertà per affrontare le difficoltà del tempo presente. Ringraziamo dunque il Signore per la certezza che ci dà che la nostra esistenza non si limita al mondo presente, ma che può essere vissuta nell'orizzonte splendido e immenso della vita eterna. Amen.